da questi 90 minuti 3 punti importantissimi, quelli con cui la Catania batte il Cesena, un risultato di 1-0, ma al di là di tutto una vittoria sul piano tattico da parte di Montella nei confronti di Giampaolo, che avendo a disposizione una squadra ricchissima di nomi di categoria, obiettivamente nei secondi 45 minuti non è quasi mai andato al tiro. Secondo tempo ripresa, quindi che si è iniziata con l'ingresso in campo del Vecchio, con due chiarissime azioni da rete tra il quinto e il sesto minuto della Catania, che avrebbero potuto portare la formazione rossazzurra anche ad un meritato raddoppio. 15° minuto, Gomez libera a sinistra, converge per Lopez, che è stato anticipato d'un soffio, ancora opportunità per il Catania, che ha battuto tantissimi calci d'angolo nel secondo tempo, proprio dal calcio d'angolo del Vecchio, e la pallone che comunque è stato deviato oltre la linea del fondo. Guadagna quindi questi 3 punti fondamentali la Catania, perché li guadagna nel cospetto di una diretta antagonista da qui alla fine del campionato, per non retrocedere. Lascia quindi alla quota 0 il Cesena, dalla quota 4 la formazione rossazzurra, che con la formazione voluta oggi da Montella certamente più convinto rispetto alle scorse settimane. Migliore in campo secondo noi è stato il capitano della formazione rossazzurra Marco Biaggianti, ma anche Bellusci non ha fallito mai un contrasto assolutamente annientato Mutu, e soprattutto annientata la linea d'attacco della Cesena, lo stesso Ghezzal. L'unico autore di qualche spina del fianco da parte del Catania è stato, ma così per tratti alla partita, Eder. Per il resto davvero dominio a centrocampo della formazione rossazzurra, che ha avuto certamente la meglio nel confronto tattico, dove ancora una volta Giampaolo ha perso da controllo a centrocampo con una Guana che aveva la possibilità di amministrare palloni, ma poi con Parolo e Candreva assolutamente avulsi dalla manovra di gioco. Secondo Sky, migliore in campo è stato Del Vecchio, certamente ha rinvigorito la manovra rossazzurra, ha dato la possibilità al Catania di battere il calcio di rigore, è andato vicinissimo 2 volte al gol del raddoppio, 2 volte ribattuto sulla linea. Certamente un voto di stima, ma anche di impegno e soprattutto di carattere, di grinta, che è riuscito a dare anche nei secondi 45 minuti a tutto quanto il gruppo. Ha perso qualche istante con fare assolutamente Martione, e toglie naturalmente la scena Maxi Lopez, che invece è l'autore del primo gol della Catania da questa stagione, seppur dagli 11 metri, ottimo. Comunque la prova anche dell'attaccante rossazzurro, seppur non ancora rifornito a dovere dalle corsie esterne, dalla manovra che ancora non è del tutto avvolgente della Catania. Ma intanto Montella guadagna i suoi applausi e la linea torna allo studio. Grazie allora ad Angelo Patarea. Andiamo su altri campi per vedere naturalmente come...